Le radici di un poeta affondano nella terra che ha nutrito i suoi versi. Nei paesaggi vivi e sonori che lo hanno ispirato. Pierpaolo Pasolini nacque poeta in Friuli, assorbendo la linfa di una lingua dolce e antica, come questi spazi infiniti. Il friulano di questa terra illuminò la poesia di un giovane Pasolini. Le sue opere si fecero interpreti di questi luoghi e ancora oggi i suoi versi ne rappresentano la guida ideale. Ciasarsa, da quell'usor di estate che non muore mai, blanca e secca come la cialcina, il aiutca vissina e io frutto, quelli bargesi selimais, tala ciarca mitrima. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Grazie a tutti.